3, 2, 1, vai, 30 destri e si sinistra 4 meno lascia, destra 6 sud 8 per destra 4 lascia e sinistra 5 e destra 5 lunga tieni e sinistra 4 meno tieni per destra 6 lunga attenzione scende subito in sinistra 3 meno 3 meno 30 no sinistra 3 lascia e si sinistra 3 lascia 20 sinistra 3 e destra e sinistra 4 per dosso lungo e sinistra 3 più e frena destra 2 frena destra 2 100 all'albero sinistra 3 per vai 3 per rotto destra 4 per sinistra 4 meno per destra 4 lascia e siamo al video e destra e sinistra 3 tieni destra e sinistra 3 tieni al muro destra 3 più lascia 100 sinistri ritarda poco per destra 3 lunga lascia al cartello apre 3 lunga lascia al cartello apre vai 150 destri vai serie di tour veloci sinistra 4 e destra 3 e sinistra 3 più e destra 4 e sinistra 4 tieni e e ritarda al birri destra 3 più e lascia 3 più e lascia per ritarda sinistra 5 chiude 4 tieni chiude 4 tieni e si destra 3 più e si sinistra 3 e frena attenzione chicane entra sinistra 30 sinistra 4 lascia per rapine casa sinistra 3 più tieni e 30 attenzione chicane entra sinistra e destra 3 più vai 70 attenzione sforza destra 4 frena allo spigolo sinistra 3 più tieni mezzo le case 20 attenzione occhio interno destra 2 destra 2 iniziamo a scendere vai sinistra 4 sudosso lascia per ritarda dopo cartello sinistra 3 chiude 2 al birri vai 2 chiude 2 al birri per sinistra 3 più tieni e frena molto tornante destro leva 30 rotaie vai sinistra 3 più sporco lascia e sinistra 3 più tieni e attenzione dosso dritto frena molto sporco destra 3 più 3 più e sinistra 4 meno due tempi lascia per si poco sinistra 3 più sporca lascia e non si vede destra 5 sinistra 5 sudosso e 50 frena molto chicane mentre sinistra 2 100 frena molto al giallo sinistra 3 meno tieni 3 meno tieni e frena frena destra 2 gira diventa 3 tieni 2 gira 3 tieni in si sinistra 2 gira 2 gira per no destra 2 più in si sinistra 3 più tieni sinistra 3 più tieni per tornante destro leva sporco e staccata e tornante sinistro che diventa 3 tieni vai 3 tieni in ritarda destra 3 più lunga lascia per si destra 2 diventa 3 tieni 2 3 tieni vai e tornante sinistro e tornante sinistro diventa 3 più tieni e frena destra 2 gira vai 2 gira vai per destra 4 tieni e ritarda al buco sinistra 2 più lascia vai mostro sinistra 3 più inizia la biscia e destra 4 tieni e sinistra 3 meno 3 meno e destra e sinistra 3 e destra 3 ancora e sinistra 3 più lascia e destra 3 più tieni e sinistra 3 tieni vai e frena molto no tornante destra 2 molto sporco scusa per destra 4 meno tieni al palo ritarda sinistra 2 più 3 più più lascia sinistra 3 più più lascia 50 sinistri schiora destra 4 50 dopo dosso no sinistra 3 più e destra 4 sconnesso vai per destra e sinistra 3 più per destra e sinistra 3 più e destra 4 e sinistra 4 meno e destra 4 e sinistra 4 vai sinistra 4 le tebre lascia grazie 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 a tutti